Seguiamolo! Inseguilo, Tom! O il Don ci farà il culo! Quando mi avvicino, sparate alle auto che lo proteggono! Cerchiamo di eliminarle! Sì, d'accordo! Mi stanno addosso! Ce n'erano alcune a protezione del teatro! È l'ultima volta che vengono pagati da Morello! Da domani sono roba nostra! Ti stanno facendo a pezzi l'auto! Morello deve inserire parecchio nervoso! C'è un uomini ovunque! Valle fuori se puoi! Ma ricorda che l'obiettivo è lui! Se ce li vediamo, si nasconderà per mesi! Forse anni! Non deve farlo franca! Potrebbe essere diretto ovunque! Se non lo ammazziamo ora, potrebbe lasciare il paese! Dobbiamo farlo fuori stasera! Questa cosa non può andare più veloce! Questa cosa non può andare più veloce! Facciamo fuori i suoi sgherri! E poi ci occupiamo da noi! Sta cercando di seminarci tra i veicoli! Conosco la città meglio di chiunque! Tranquillo! Rischio di non passarci! Morello si è trovato un buon autista! Ma non è alla tua altezza, Tom! Lassate el ritmo! Allora si è trovato un buon autista! Ma non sono la tuaיצazione del scrivo! È Cristo santo, queste non si vogliono a re! Nemmeno noi. Andremo fino in fondo. E dove minchia va? Non può lasciare la città con noi alle calcagne! Ovunque sia diretto sembra alquanto di fretta. E la pista di atterraggio vuole entrare dal retro! Ho fottuto aereo! Ma certo che è un cazzo di aereo! Ci saranno altri uomini. Ehi! Dobbiamo fare piazza pulita! Deve morire! Così come i suoi uomini! Ok, basta che non ci restiamo secchi anche noi. Pensare che hanno appena sistemato l'aeroporto dopo l'ultima volta. Ci stanno aspettando! Li vedo! Capotena! Tutto a posto? Sì, sto bene. Solo un po' di venti tra i capelli! E basta una bella peccinata! Adesso seguiamolo a piedi! Forza!